Nel tempo che Iunone era cruciata per semele contro il sangue tebano, come mostrò una e altra fiata, Atamante divenne tanto insano che, veggendo la moglie con due figli andar carcata da ciascuna mano, gridò «Tendiamo le reti, sì che io pigli la leonessa e leoncini al varco» e poi distese i dispietati artigli prendendo l'un che aveva nome Learco e rotollò e percosselo ad un sasso e quella s'annegò con l'altro carco. E quando la fortuna volse in basso, l'altezza de Trojan che tutto ardiva, sì che insieme col regno il re fu casso, Ecoba, trista, misera e cattiva, poscia che vide Polissena morta, e del suo Polidoro in su la riva del mar, si fu la dolorosa accorta, forse nata la trò, sì come cane, tanto il dolore le fe la mente torta. Ma né di te ebbe furie né troiane si vider mai in alcun tanto crude, non punger bestie, non che membro umane, quant'io vidi in due ombre, smorte e nude, che mordendo correvan di quel modo che il porco, quando del porcil si schiude. Luna giunse a capocchio e in sul nodo del collo la sannò, sì che tirando, grattarli fece il ventre al fondo sodo. E la retin che rimase, tremando mi disse, quel folletto è Gianni schicchi e va rabbioso altrui così conciando. Oh, disse io lui, se l'altro non ti ficchi li denti addosso, non ti sia fatica a dir chi è, pria che di qui si spicchi, ed elli a me, quella è l'anima antica di mirra scellerata, che divenne al padre fuor del dritto amore amica. Questa a peccar con esso così venne, falsificando sé in altrui forma, come l'altro che la sen va sostenne per guadagnare la donna della torma, falsificare in sé buoso donati, testando e dando al testamento norma. E poi che i due rabbiosi fuor passati, sovra cui io avea l'occhio tenuto, rivolselo a guardar gli altri malnati. Io vidi un fatto agguisa di leuto, pur che elli avesse avuta l'anguinaia tronca dall'altro che l'uomo ha forcuto. La grave idropesì che si dispaia le membra con l'omor che mal converte, che il viso non risponde alla ventraia, face a lui tener le labbra aperte, come l'etico fa, che per la sete l'un verso il mento e l'altro in su rinverte. O voi che senza alcuna pena siete, e non so io perché, nel mondo gramo, disselli a noi, guardate e attendete alla miseria del maestro Adamo. Io ebbi vivo assai di quel che i vogli, e ora lasso un gocciol d'acqua bramo, li ruscelletti che di verdi colli del casentin discendon giuso in arno, facendo i lor canali freddi e molli, sempre mi stanno in anzi e non in darno, che l'immagine lor vie più masciuga che il male ondio nel volto mi discarno. La rigida giustizia che mi fruga tragica John del loco, ovvio peccai a metter più li miei sospiri in fuga. Ivi è romena, là dove io falsai la lega suggellata del Battista, per chi io il corpo su arso lasciai. Ma se io vedessi qui l'anima trista di Guido o di Alessandro o di lor frate, per fonte branda non darei la vista. Dentro c'è l'una già, se le arrabbiate ombre che vanno intorno dicono vero, ma che mi vale co' le membra legate? Se io fossi pur di tanto ancora leggero, chi potessi in cent'anni andare un'oncia, io sarei messo già per lo sentiero, cercando lui tra questa gente sconcia, con tutto che la volge undici miglia e men d'un mezzo di traverso non ci ha. Io son per lor tra sì fatta famiglia e mi indussero a batterli fiorini che avevan tre carati di mondiglia. E io a lui. Chi son li due tapini che fumman come man bagnate il verno giacendo stretti a tuoi destri confini? Qui li trovai e poi volta non dierno, rispose. Quando piovi in questo greppo e non credo che diano in sempiterno, l'una è la falsa che accusò Giuseppo, l'altra è il falso sinon greco di Troia, per febbre aguta gittan tanto leppo. E l'un di lor che si ricò a noia forse ed esser nomato si oscuro, col pugno li percosse le pacroia. Quella sonò come fosse un tamburo e Mastro Adamo li percosse il volto col braccio suo che non parve men duro dicendo a lui Ancor che mi sia tolto lo muoverle per le membra che son gravi ho io il braccio a tal mestiere sciolto. Ondey rispose quando tu andavi al fuoco non l'avei tu così presto ma si è più l'avei quando cognavi l'idropico tu di verdi questo ma tu non fosti si ver testimonio la ve del ver fosti a Troia richiesto se io dissi falso e tu falsasti il cogno disse Sinon e son qui per un fallo e tu per più calcun altro demonio ricorditi spergiuro del cavallo rispose quel cavea infiata l'epa e si è tireo che tutto il mondo sallo ed essi are alla sete onde ti crepa disse il greco la lingua e l'acqua marcia che il ventre innanzi agli occhi si tassiepa allora il monetier così si squarcia la bocca tua per tuo mal come suole che si ho sete e o mormir in farcia tu hai l'arsura e il capo che ti duole e per leccarlo specchio di narcisso non vorresti invitar molte parole ad ascoltarli eri io del tutto fisso quando il maestro mi disse or pur mira che per poco che teco non mi risso quando io sentì a me parlare con ira volse mi verso lui con tal vergogna che ancora per la memoria mi si gira quale colui che suo dannaggio sogna che sognando desidera sognare sì che quel che come non fosse agogna tal mi feci io non possendo parlare che disiava scusarmi e scusava me tuttavia e non mi credea fare maggior difetto men vergogna lava disse il maestro che il tuo non è stato però d'ogni tristizia ti disgrava e fa ragione che io ti sia sempre al lato se più avvien che fortuna t'accoglia dove sien genti insimiliante piato che voler ciò udire è bassa voglia